Strappo un pezzo di cielo. Ne faccio le cera vestaglia. Ne faccio peccato. Stanotte navigherò oltre la riva dei sogni. Porterò con me un pugno di terra. La lascerò scorrere fra le dita come quest'attimo che mi sfugge, come questa notte che è già colore, come questa poesia che sta nascendo. Verseggi amati dalle mie labbra alle tue, dalla mia pelle alla tua. Notte da pissi e paradisi, di priviti e sudore. Ora son tua nei tuoi battiti e nei tuoi desideri. Amami perché t'amo. Amami come io t'amerò per sempre. Grazie a tutti.